Mario Porru, uscito dal mercato di San Benedetto, cosa ha acquistato prima di tutto? Verdura e frutta. Quindi siamo Prevalentemente. arance e poi Arance, pomodori, favette. prezzi aumentati. Sì. Di quanto? Almeno il 10% almeno. 10%. Sì. Lei l'ha notato solo frutta e verdura o anche altri No, prodotti? un po' è generalizzato il discorso. Sta facendo delle rinunce? No, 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 al momento no. non siamo ancora a questi livelli. Assolutamente no. Si è accorto tra l'altro che addirittura l'olio di semi che vendono nei market adesso è razionato per la guerra in Ucraina? No, non ho fatto. Un aumento quindi del 10%? No. Senza nessun tipo di spiegazione, supponiamo, giusto? Ma la giustificazione ce l'hanno. Che E qual è? aumenta è quella del caro energia, del caro benzina. Quindi passa tutto tra le bollette in aumento e la benzina. La giustificano in questo modo. E le buste sono, diciamo, più leggere rispetto al passato, rischiano di diventare più leggere con questi aumenti. Siamo in due, quindi riusciamo ad ammortizzare il tutto. Riuscite comunque, voi siete pensionati ovviamente, lei e sua moglie, anche voi bollette alte ricevute? Raddoppiate. Quella della luce, Quella della luce sicuramente. raddoppiata. Sì. Frutta e verdura che tra l'altro non è di stagione, lei ha comprato quello che si trova sempre tra l'altro, Certo. quindi è ancora più clamoroso questo aumento. Non so dare una valutazione, però la realtà è questa. Mario Porru, uscito dal mercato di San Benedetto, cosa ha acquistato prima di tutto? Verdura e frutta. Quindi siamo Prevalentemente. arance e poi Arance, pomodori, favette. prezzi aumentati. Sì. Di quanto? Almeno il 10% almeno. 10%. Sì. Lei l'ha notato solo frutta e verdura o anche altri No, prodotti? un po' è generalizzato il discorso. Sta facendo delle rinunce? No, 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 al momento no. non siamo ancora a questi livelli. Assolutamente no. Si è accorto tra l'altro che addirittura l'olio di semi che vendono nei market adesso è razionato per la guerra in Ucraina? No, non ho fatto caso. Mi Quindi, consento di mettere certo, vada pure. Un aumento quindi del 10%? Senza nessun tipo di spiegazione, supponiamo, giusto? Ma la giustificazione ce l'hanno. Che E qual è? aumenta è quella del caro energia, del caro benzina. Quindi passa tutto tra le bollette in aumento e la benzina. La giustificano in questo modo. E le buste sono, diciamo, più leggere rispetto al passato, rischiano di diventare più leggere con questi aumenti. Siamo in due, quindi riusciamo ad ammortizzare il tutto. Riuscite comunque, voi siete pensionati Certo. ovviamente, lei e sua moglie, anche voi bollette alte ricevute? Raddoppiate. Quella della luce, Quella della luce sicuramente. raddoppiata. Sì. Frutta e verdura che tra l'altro non è di stagione, lei ha comprato quello che si trova sempre tra l'altro, Certo. quindi è ancora più clamoroso questo aumento. Non so dare una valutazione, però la realtà è questa. Giorgio Dauria, uscito al mercato di San Benedetto, cosa ha comprato prima di tutto? Ho comprato verdura, carne, pesce e pane. Aumenti? 10% ho trovato un po' su tutto. Tipo la carne cosa ha comprato? La carne ho comprato un pezzo di filetto, Filetto di? vitellone. E quanto l'ha pagato? 13 euro mi ha fatto un buono sconto. Quindi 13 euro, quindi non è tanto. Non so quant'era di peso. Frutta e perché verdura non lo invece cosa ha controllo. acquistato? Verdura ho acquistato pomodori, ho acquistato una puntarella, un coppettone e poi altri pomodorini. Spesa totale per la frutta e per la verdura meglio? 4 più 3, 37. 37 euro. Sì, 37. Con quanti giorni andrà avanti? Siamo in due, perciò un pochino andiamo, quasi una settimana facciamo tutto qua. A 37 casa c'ho altre cose. 37 euro però un costo Solo con la verdura. è più alto rispetto al passato, Sì, quindi. sì, è più alto. Il minimo 10% è salito. Lei sta facendo qualche rinuncia comunque a livello di prodotti da acquistare in No, generale? per adesso no, perché comunque sia è sempre l'essenziale che prendiamo.
Quindi l'essenziale a cosa sta rinunciando, che non è essenziale, che magari acquistava prima? No, magari con le frutte, magari anche con avocado prendevamo, quelli lasciamo un po' perdere. Poi c'è, che ne so, dipende quello che vedi, carciofi. Adesso sono usciti molti, ma all'inizio... Quindi comunque attualmente sta rinunciando all'avocado e ai carciofi. Sì, più o meno. Come fare meglio? Che spiegazioni le stanno dando i venditori legate a questi Le aumenti? giustificazioni ce l'hanno tutti e sono anche corrette, perché sta aumentando tutto, il gasolio, i trasporti, non so se quello che loro hanno di spesa, ma è tutto aumentato anche da parte loro e si lamentano anche loro perché Lei vive a Cagliari, Io vivo siete a in Cagliari. due in casa, ultima bolletta della luce di quanto? l'ultima bolletta è stata di 85 euro, In aumento? poco per l'ultima, bisogna vedere quella prossima, ma sono un po' particolare perché io ho mia moglie che è malata, quindi sto sempre con le pompe di calore accese, ci sono poi C'è comunque cose particolari. un aumento dei prezzi. No. Lei è un pensionato e come fa quindi a poter adesso mantenere gli stessi livelli di spesa del passato? Come faccio? Sì, rinunciando a qualcosa. No, rinunci, che fai? Prima magari prendevi il chilo, adesso prenderai mezzo e poi piano piano cerchi di dividere meglio le cose che compri. Un prezzo alto al volo dei carciofi che lei ha visto qualche giorno fa, quanto era al chilo? O a carciofo, che prezzo ha visto? Però tempo fa Sì. era un euro, sarà 20 giorni fa. 1 euro a Un carciofo. euro, carciofo, quelli buoni, però quelli belli, che io quelli scadenti non li prendo. Prima era la Prendo metà. solo l'anno scorso, quest'anno c'è stato un problema grosso con i carciofi, giustamente. Poi adesso sono scesi.